accordi di questo 2-5-1 sono Re minore settima, Sol settima e Do major 7, è un classico 2-5-1. Abbiamo una battuta in Re minore settima, una battuta in Sol settima e due battute in Do major 7. Il ritmo è questo. Gli accordi di questo 2-5-1 sono per la prima battuta Re minore settima, per la seconda battuta Sol settima, per la terza e quarta battuta Do major 7. Seguiamo il tabulato e la diteggiatura indicata sotto. Quindi cominciamo dalla nota Fa, che è la modale dell'accordo di Re minore. Quindi cominciamo Fa, Do diesis, Re, Mi, Fa, Sol, La, Do. Quindi questa è la prima battuta, la suoniamo un po' più velocemente per dare il senso della melodia. Io la suono swingata, cioè facendo un leggero ritardo tra una nota e l'altra, suonandola come scritta, cioè in maniera diciamo quadrata, è suonata in questo modo. 1, 2, 3 e 4. Invece suonata swingata diventa così. Ok, procediamo con la seconda battuta, siamo nella battuta di Sol settima, abbiamo la discesa cromatica, quindi Mi, Mi bemolle, Re, Re bemolle. Procediamo, Do, La, Fa e Re. Rivediamo questa battuta un po' più velocemente, discesa cromatica, Mi, Mi, Re, Re. A questo punto abbiamo in questa quartina l'arpeggio di Re minore settima, è una superimposition, cioè noi andiamo a utilizzare sull'accordo di Sol settima l'arpeggio di un altro accordo, che in questo caso è Re minore settima, che questo, appunto, questo arpeggio è Do, La, Fa, Re. Quindi Re, Fa, La, Do. Ok. E infine abbiamo la terza battuta, dove abbiamo la nota Mi e Do, che rappresentano la modale e la tonica della tonalità di Do maggiore. Quindi ora lo eseguiamo lentamente. Io vi ringrazio, spero di essere stato chiaro. Se vi è piaciuto questo video, considerate di iscrivervi al mio canale. Un saluto e alla prossima.